Complici, intercettabili, reciproci, siamo persone, sole, che non siamo più. Come fu, sono stata io, o sei stato tu, ma che importanza può avere oramai? Quel che è certo è che non sono più ebbe la regina di cuori che fui, le stagioni se morterai, siamo fuori di inverno. Fuori di inverno, sole, così, sole, così. Fuori di inverno, sole, così. Fuori di inverno, sole, così. Grazie. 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 Grazie.